Se ti dicessi che in questo momento, mentre mi stai guardando, 32.000 bambini sardi stanno soffrendo in silenzio e nessuno se ne accorge, mi crederesti? Eppure esattamente quello che sta succedendo. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui, sull'Isola Informa. Quello che ti sto per raccontare in questo video è l'emergenza più nascosta della Sardegna. Una di quelle storie che cambiano il modo in cui guardi la realtà che ti circonda. L'allarme lo ha lanciato Stefano Sotogiu, direttore della neuropsichiatria infantile dell'ospedale di Sassari. Il 20% dei bambini sardi, 1 su 5, soffre di disturbi del neurosviluppo. Parliamo di disturbi come autismo, deficit di attenzione, disturbi ossessivi, problemi di apprendimento. E da sardo che segue giornalmente quello che succede nella nostra terra, ti dico che questa non è una statistica, è una tragedia silenziosa che si consuma nelle nostre case. Ma quello che rende questa storia ancora più assurda sono i numeri. C'è una verità nascosta dietro questa emergenza che quando la sentirai probabilmente ti farà arrabbiare come me. Te la svelerò tra poco. Immagina ora le aule delle nostre scuole, i parchi giochi di Cagliari, Nuoro, Sassari. I genitori che ogni mattina si svegliano sapendo che il loro bambino ha bisogno di aiuto. Bambini che fanno fatica a concentrarsi, che vivono in un mondo diverso dal nostro, che lottano ogni giorno con parole che non riescono a dire, pensieri che non riescono a controllare. E ora pensa a questi stessi genitori che chiamano per una visita e si sentono dire la prima disponibilità è tra 8 mesi. Perché questo è il vero problema della Sardegna. Siamo una terra di vecchi e il sistema sanitario pensa solo ai vecchi, mentre i bambini sono diventati l'ultima ruota del carro. Ed ecco ora la verità che non ti ho detto prima. Mentre 32.000 bambini aspettano aiuto, il sistema sanitario sardo fornisce quasi tutte le sue risorse agli anziani. Non perché sia sbagliato curarli, ma perché stiamo letteralmente rubando il futuro ai nostri figli. I nostri figli, quelli che dovrebbero essere il futuro di quest'isola, vengono dimenticati, abbandonati, lasciati crescere con le loro difficoltà. Stiamo creando una generazione perduta e lo stiamo facendo nel silenzio più totale. Ora ti chiedo, se fossi il genitore di uno di questi 32.000 bambini, cosa faresti? Accetteresti che tuo figlio sia considerato meno importante di un anziano? O è ora di pretendere che la Sardegna investa davvero nel suo futuro? Scrivi nei commenti se anche tu pensi come me che sia arrivato il momento di dire basta a questa discriminazione silenziosa. E se vuoi rimanere aggiornato sulle cronache sarde, iscriviti al canale.